Alla fine degli anni 90 furono stipulati dei contratti fra le industrie di trasformazione e alcuni produttori della provincia di Foggia per la coltivazione dell'asparago. L'asparago verde per i mercati freschi praticamente non veniva coltivato da queste parti e alcuni produttori addirittura hanno impiantato gli asparagi fra i filari dei vigneti. Verso gli anni 2000 qualcuno ha cominciato a selezionare manualmente gli asparagi e a venderli ai mercati rionali per poi allargare la propria vendita. Prima di arrivare alla commercializzazione però sono nati delle problematiche relative alla coltivazione dell'asparago. Per quanto riguarda la storia degli ibridi ho già fatto una breve descrizione in precedenza e quindi andiamo direttamente a quello che è il trapianto. Il trapianto dell'asparago verde può avvenire o con le zampe o con le piantine che si ottengono da seme. Nella provincia di Foggia le zampe praticamente che io sappia non sono mai state trapiantate, sono sempre state utilizzate delle piantine da seme ibrido. Per il trapianto dell'asparago è importantissimo preparare il terreno. Tutti preparano il terreno a solchi, come si vede in queste foto, o si dice anche a porche. Nel solco verrà piantato l'asparago. Questo perché l'asparago, avendo una fisiologia tutta sua, dove la parte più importante della pianta è rappresentata dalle radici, si va a piantare il solco in modo tale che l'apparato radicale possa svilupparsi al di sotto del piano di coltivazione. Personalmente ho dell'esperienza di una sparaggiaia impiantata a fine anni 90 su un terreno molto sciolto, sulle rive di un torrente Carapelle, dove mi diceva il produttore che questa sparaggiaia era stata piantata senza fare solchi e niente ed era una sparaggiaia vecchio stile dalla produzione di almeno 160, ma ci sono stati anche anni di 180 quintali per ettaro. Ora, anche qui non so se ci sono stati degli studi delle università, ma la prassi è questa di preparare a solchi e andare a piantare nel solco le piantine che sono molto delicate, riescono a essere molto competitive con le erbe infestanti. Il primo anno la problematica numero uno del trapianto degli asparagi è la lotta alle infestanti, anche perché anche se sono registrate determinate molecole, il metribuzin che quest'anno è l'ultimo anno che verrà commercializzato, il Sencor, molto valido contro le erbe estive, in realtà sulle piantine così piccole e delicate ha degli effetti fitotossici. Parecchi lo usano a dose dimezzata, altri fanno più dose piccole, altri fanno dose piena, ma comunque l'asparago qualche danno lo riceve. Naturalmente, essendo una pianta che ricaccia subito dalle radici, spesso anche se secca la parte aerea ricacciano dei piccoli turioni che poi daranno vita alla pianta. Quando sono presenti delle erbe infestanti particolarmente ostiche, tipo per esempio il convolvolo e il cardo, io consiglio di andare con una semplice pompa a spalla, una spugnetta posta davanti all'ugello in modo tale da far gocciolare il diserbante totale, glifosate, solo sulla pianta, andando a colpire la singola pianta, e questo ha funzionato per alcune asparaggiaie. Per quanto riguarda quindi la coltivazione, insieme al solco viene messo un impianto a goccia, di acqua ne va data pochissima e bisogna fare attenzione ai tripidi nel mese di luglio, perché possono portare, se presenti in maniera abbondante, a un deperimento della pianta. Acqua, concime organico, un po' di azoto, molto fosforo, fino ad arrivare a fine agosto. Consideriamo la fisiologia dell'asparago molto particolare, perché tutto ciò che la pianta dell'asparago riesce ad accumulare nelle radici servirà a produrre turioni asparagi l'annata successiva. Naturalmente il primo anno in produzione, quando si parte da piantine, è davvero una produzione molto limitata, si vanno a raccogliere gli asparagi per 20-30 giorni al massimo. Se invece vengono utilizzate le zampe, come viene fatto nel nord Italia, la produzione il primo anno è molto più abbondante. Quindi fare un buon apparato fogliare in estate per poter produrre la primavera successiva una quantità abbondante di turioni. Attenzione però, perché negli autunni particolarmente secchi e caldi può succedere che le piante un lungo periodo di siccità lo interpretano come un inverno e alle prime piogge, magari di metà ottobre, con delle temperature medie superiori ai 18-19 gradi, possono stimolare la fuoriuscita di turioni che non saranno prodotti nella primavera, quando invece verranno commercializzati. Quindi è molto più semplice produrre asparagi nelle zone a clima più freddo, perché una volta che arriva l'autunno la pianta non corre il rischio di poter riemettere turioni che non saranno mai raccolti e commercializzati. Per esempio parlavo con dei ricercatori della Germania qualche anno fa, loro vanno addirittura a monitorare il contenuto zuccherino presente nelle radici e sanno che arrivato a un certo limite devono accompagnare la pianta al riposo vegetativo.
trasformativo. Noi invece in Sud Italia quel picco forse non lo raggiungiamo mai, e se lo raggiungiamo nel momento in cui fuoriescono i turioni ci allontaniamo nuovamente, e quindi saranno tutti turioni e asparagi che non raccoglieremo in primavera. Quello che io consiglio sempre è di accompagnare la pianta dolcemente all'inverno, dargli una spinta forte nei mesi di giugno e luglio, acqua, concime organico, e poi diminuire l'acqua piano piano, sperando comunque che non vengano delle piogge, soprattutto a fine settembre e metà ottobre, accompagnate a un successivo periodo di temperature miti, perché non faranno altro che stimolare la fuoriuscita dei turioni. Questo si vede maggiormente per chi ha voluto investire con la coltivazione dell'asparago in serra in Sud Italia. Nella serra gestire l'asparago è veramente difficile, praticamente l'asparago non va mai in dormienza, continua ad emettere turioni tutto l'anno. Un produttore particolarmente accorto mi ha detto che lui praticamente spinge così tanto la produzione degli asparagi in serra da coprire con un manto fogliare tutta la serra, in modo tale che neanche la luce riesce ad arrivare al di sotto del terreno, e comunque essendo un ambiente chiuso le piogge non arrivano, e quindi lui, togliendo l'acqua nel mese di ottobre, riesce a tenere a bada la fuoriuscita dei turioni. Naturalmente bisogna poi aprire lateralmente le serre perché l'aria fredda deve circolare e non si devono riscaldare per poter riemettere nuovamente i turioni. Particolari produzioni vengono fatte in alcune zone dell'Italia, da centro Italia, la zona di Canino, in cui vengono messi teli pacciamanti, impianti di acqua calda che riscaldano e tunnellini. A fine gennaio già si può cominciare a raccogliere. Anche qui da noi nel Sud Italia vengono usati dei teli pacciamanti di colore nero per stimolare la fuoriuscita dei turioni. E comunque durante la campagna vegetativa la parte più difficile da gestire è la lotta alle erbe infestanti. Per quanto c'è la prassi di fare piccole dosi di diserbante, questo è vietato, e si riconoscono subito i campi che non sono stati diserbati da quelli che vengono diserbati, in quanto è presente un quantitativo di erbe infestanti molto maggiore. Grossi dubbi sulla opportunità o meno di irrigare gli asparagi nei mesi di aprile e maggio, in quanto dal punto di vista fisiologico non è chiaro come avvenga il meccanismo di utilizzo dell'acqua, perché l'asparago comunque non ha una parte verde che possa utilizzarlo, ma quando ci sono delle annate particolarmente secche come questa in atto, si è visto che dando acqua la pianta reagisce mettendo un numero di turioni anche di qualità. Un'annata particolarmente fresca come questa nel mese di giugno si è avuta raramente. Spesso il fine campagna asparagi è determinato da delle piogge di giugno che non permettono l'ingresso in campo, con gli asparagi che salgono su, si dice tra virgolette, vanno in fiore, sfioriscono e non è più possibile raccoglierli. Oltre ai tripidi nel mese di luglio è importante anche monitorare e fare attenzione ai tripidi agli inizi di maggio, ne parlo in un altro video, perché possono produrre delle piccole punture che danno vita a fenomeni di marcescenza e di puzza di marcio. È molto importante monitorare l'ipopta, è un lepidottero che va a mangiare le radici. Si riesce a sfuggire all'ipopta allungando la stagione di raccolta, meno sono presenti gli asparagi a giugno, più si sfugge alla deposizione delle uova e alla fuoriuscita delle larve che possono mangiare le radici. Comunque questo insetto è l'insetto chiave dell'asparago, non si sta assistendo alla recrudescenza che si è vista nel passato, perché sicuramente segue un andamento di alti e bassi negli anni. Per il futuro vorrei trattare un argomento per quanto riguarda la produzione e la destinazione degli asparagi verdi della provincia di Foggia. Adesso le aziende si stanno ridimensionando e si ritornerà a un livello medio che comunque porterà a dei benefici e ad un maggiore reddito da parte dei produttori.